Questo spazio è realizzato in collaborazione con Fondazione CR Trieste. Fondazione CR Trieste Fondazione CR Trieste Fondazione CR Trieste Fondazione CR Trieste quattro bovoli del pan e dos prezzi. Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Ah, eh? Bene, bene. Eh, sì. Eh, ma questo va prima o dopo? Anche noi dovremmo andare in pensione, no? Ah, ok, sì, ma meglio pensionare che disoccupare, no? Vero? Sì. E poi avremo tanto quel tempo dopo? Sì. Che potremmo fare tutte quelle cose che abbiamo fatto prima? Viaggiare. Viaggiare, sì. Beh, andare in Cina. Sì. Oppure leggere. Ora quanti libri? Sì. Vieni, vieni, vieni. Ora quanta roba. Gli azzurri d'Italia. No, no. Via. La fabbrica macchine. No, no. Picciolina e il consiglio comunale. Come? No, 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 no. Ah! Guarda! Questo è un bel libro! Sì, è proprio un bel libro, cioè. No, questo, questo. Sì, questo, questo. Sì, questo, questo. Storia della canzone triestina. Ara che roba. Ah, no, no. Ara che furto. Ara che roba. Meravigliosa. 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 Aspetta che dà una letta. Storia della canzone triestina. Sì. Ara che roba. Pien di foto. Pien di scritte. Che forte. Ara, hai visto? Ara. Ara. La canzone prettamente triestina nasce negli ultimi cinquant'anni dell'impero austrungalico. Serbi. Ok. Serbi. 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 Regno. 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 Eh. Perchè? Perchè è striaco? Sì, ma striaco, ma viola. Siccome è, siccome è Viva là e Pobon, no? Eh. Viva là e Pobon. Cioè, là sì. Quattro no. Viva là e Pobon. Quindi, niente. Punti di vista. Punti di vista. Ma soprattutto, serbi. La canzone parla nera filo, filo germanica o austrungalica. Non so, c'è i tre serbi. Sì, ma lì c'è tutto un film. Sì, ma lì c'è tutto un film. Se stava sai più bene. Se mangiava le due cani dentro il gregno. E so che gli occhi se rifai se mangi a poco. Quasi mai col Rai se vuole rega. Quando il tedesco, il seri va a Roia, ne pareva onesto questo popolo. Lili Marlen è uguale. Lili Marlen è uguale. Ma non si mangiava polenta e sepe quella volta, scusa che ti dico. No, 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 polenta e sepe erano i colori dell'Austria, giallo e nero. E invece cosa si mangiava quella volta? Beh, è tutto come adesso, no? E polastri? Sì, polastri sì, ma più che polastri, galine. E più che galine, galine con due teste. Ah, è la biogenetica. O-G-M. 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 Organismi geneticamente... Ah, modificati. Vabbè, c'è tanti anni che porta sta baretta, laga il colore del pappagano. Basta un gendarme in bicicletta che parte di essere un generale. Che è un nuovo agnambolo, stupido e ignorante, di notte sa che i tempi sei cambiai. Con te capiti a Trieste, come una crudica tebuta nei pausoi. E viva l'alpovo! Se questo è il mondo a Trieste, che la va di ben, che la va di mal. Sempre allegri, mai passione, viva l'alpovo! La galina con due teste, miragomista a svolazza. Solo ai coli di Trieste, la navarda sventola. La galina con due teste, che la va di ben, che la va di mal. Sempre allegri, mai passione, viva l'alpovo! E meglio flippe che piccone, viva l'alpovo! E meglio foro quincano, viva l'alpovo! Crespa la mucera e saparone, viva l'alpovo! E mai guarda! E tu pare... E tu pare... Cuccolò! Consigli meno volgari? Consigli no, ma entusiasmo tanto! Sì, guardi lì! Sì! Sì, ti sentimo? No, se ne abbiamo qualcuno! No se? Ne abbiamo qualcuno! No se ne abbiamo qualcuno! Viva l'alpovo! Ma facciamo qualcuno al mare? Sì, madonna! Marina Giulia, va bene! E altri suggerimenti su non volgari come i suoi, qualche idea? Niente eh? Niente eh? La puoi coniare che ne altre lei se la capi a terra! Sì, sì! Lascio gli altri che cofano! Ave tempo? Potevo stare fin stasera qua, non ho problemi! No, no, no! Vabbè, anche comunque! Prego! No, scusami un attimo! Un attimo i consigli della regia! Ah! Pensavo che la mettessi in un'altra canzone! Vedi la battuta dopo! No, no! La signora che... E insomma cantavamo perché stavamo bene! Eccolo! Eccolo! Ah, come si fa? Per amore o per rabbia, no? Ah, perché insomma l'Austria ne faceva arrabbiare! No, l'Austria non ne faceva arrabbiare! Ma comunque se ne faceva un po' arrabbiare, noi triestini ne piaceva ciorli in giro rovinando un po' con le loro marcette! No, l'Austria non ne faceva un po' con le loro, ma non è un po' con le loro, ma non è un po' con le loro. No, l'Austria non è un po' con le loro, ma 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 non è un po' la parcagliera mi spera, e il beca da una vera, quelle del Cusina ora la mattina, la fuga e il garrafa ora la mattina, la fuga e il garrafa se lo vedi, il mandrioico e il spago taccato su sassata, ah ecco sassata, aspettavo l'ultima parte no no no, non sapevo dove te volevi ligargliela e dove che volevi ligargliela? da l'alzata si è difficile trovargliela è tutto piccola va bene, ok va bene, va bene mi immaginavo gli animalisti, no? si è fatto un rimettone in questi ultimi anni anche Costanzo, Paolo Liberty ecco capita il primario e il domanda come se come se si al primario stiamo meglio siamo rimasti solo in tre solo in tre in salvati i capelli del paia la pittà e la pittà e veniremo da parmaia ne lotta lotta la divisione e veniremo da parmaia ne lotta lotta la divisione divisione e veniremo da parmaia ne lotta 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 la divisione e veniremo da parmaia ne lotta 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 ma la scritta che ha scritto regista bisogna dirlo ogni volta va bene ok noi era bubana con la guerra si beila per qualche d'un ma scomoda per qualche d'un'altra attenzione musical americana sì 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 chili è allora noi ne toccava far daviti è sè e allora noi ne toccava far daviti da pumped Noi ne toccava far debiti Per debiti noi ne picca, la porca noi ne dà Ma realizza il diavolo, ma realizza il diavolo E di te noi ne picca, la porca noi ne dà Ma di la lista il diavolo, sa' di lui la pagherà Il cento, il cento, il cento e anche più Si no le paga il diavolo, si no le paga il diavolo Quando ti occorre, mi occorre, mi occorre una centona, ma chi sarà quel mona, mi occorre una centona, ma chi sarà quel mona, mi occorre una centona, ma chi sarà quel mona che me le pagherà. E caro bebè, che garagio, chi non la vuole non ha dimission. E non a me vuol piu' me, la frega di occhio è crepo e non a me vuol piu' me, la frega di occhio è crepo. Il mio marito è buono, è tre volte buono, ma solo la domenica, ma solo la domenica. Il mio marito è buono, è tre volte buono, ma solo la domenica il mio soprattutto! Il mio marito è buono, è tre volte buono, ma solo la domenica il mio v pantalla. «C***o come più! C***o ne sono guardi noti nonna». «ATENTION centrali!» Attenzione!ロح avруж 머 bacon al caffè! «Sur le torri l'alabarda, e la grotta sui piazzali… D'esta gente, ma i bastardas, è l'unico ideal Quattro muri di fortezza, e sarà la città Ma il gran fior della bellezza Ma il qua dentro, il gha manca La conoscevi? Sì Avetevi d'accordo, o sì o no? Quanti sì? Sì Quanti no? No Vittoria schiacciante dei nostri Dei nostri Epporto, giuro, cercare il testo, mi sono documentato Dove? Dove tengo a cercare? Libri, internet Sito internet Prova, prova con il ritornel Eh sì, sì, trieste Io c'avo sempre Amo i tuoi fiori, io sul cuore Pago la cuna, pago la tonto E sei trieste, te la d'amore E sei trieste Io c'avo sempre Amo i tuoi fiori, dico il cuore Pago la cuna, pago la tonto Sì, sì, trieste Te la d'amore No, sta un'orezza in internet La sempre che canto tutto quello che ho trovato Ah, tra l'altro È il più grande sito Dei raccolti di canzoni triestine In Italia E in internet Si è gestita un furlan Però se l'abbiamo capituto Vi porto il nome Il lavoro a più di noi anche sulle nostre robe Guarda, guarda Eh, insomma Da Cavorotto in Cavana Da Donota a San Michel Ado colpi di campana Come un fulmine del fiel Sento spade Sento cuori E raffronti Penso dir Con un vaso Desti fiori Ben contenti De morir Quanti conosceva sta strofa? Quanti sì? Sì Quanti no? No La signora ha detto sì Porti un premio, te prego Porti un premio alla signora Perché? Signora, la scegli qualcosa Da questo nostro grande palcoscenico C'è un po' per due Oh, la tua Se la vuoi Che lascio qua il pupo elotto Che batteva vicino In me la campana Vabbè Giuse Michese Sì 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 Oppure come che dici Gazzettino Giuliano L'altro weekend Michese Ciacchese Anche quelli che era Furlanse Sì, sì Vabbè Ok Ritornello Sì Sì Riense Io d'amo sempre Amo i tuoi fiori Dico sul cuore Vago la cuna Di città e stella La porta Grazie Che vedi quel che vuol Se vuoi altre Sti gran fiori E trieste il vostro sol Ranieri mi fa un baffo Ranieri che è quella della gelateria Gelateria Ranieri Sì Vabbè Te prego Te prego Te prego Te prego Quanti la conosceva? No dai Quanti no? No Vediamo l'indirizzo Sti Sanfero Sì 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 Io d'amo sempre Amo i tuoi fiori Dico sul cuore Qua con la cuna, qua con la bomba, il CTS dell'amor! E come tutti gli italiani, anche i triestini sognavano di trovare fortuna in America! In America! Non so, gli ho anche dei posti! Se una chamada come The Musical prima, in America! America, America, America! If you come, huh? If you come, não perde ni Vegas! If you come, huh? If you come, their... l'american boy, you dare! Allora basta, basta! No, no, oltre a fare la roba che ti ha scritto sul libro, o basta! Finimo qua! Va bene, va bene! Dove sei lì per Cicolina? La so! Ritorniamo! America, America, America! America, America, America! America, America, America! America, America, America! America, vogliamo stare! Dai, ma tu furbo prima, eh? America, ma non fatti, no? Traduci il resto in inglese? Oh, ilà! Ok! Tu puoi prendere un po'? Si! Ok! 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 No! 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 Oh, per la prossima dobbiamo guardare il palcoscenico di la... Ah sì, ho fatto una roba... Magari col chiaro del simbolo Magari col chiaro del simbolo Magari col chiaro del simbolo N'America voi amare Perché se vedi questa pence che mi mette nevo non è bella come la tua Mamma, signora, signora Perché se controllavi una pence è veramente tremenda Va bene, ok, ok Oh, quante voglio? Quante voglio? Quante voglio? No, la so, quante voglio? La so, la so, quante voglio? E so qua Magari, vai Magari il cavallo della sua sera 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 In America i wanna go In America voi andare America, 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 America America, America, America In America voi andare Ma i triestini? Eh? I triestini, lontano di casa pensavo sempre a Trieste Difficile che pensi a voi eh, qui triestini Guardate, dire, cioè Andate mille Ok? Ah E dunque anche la nostalgia Va trattata, secondo me, con Con un sapore così Medio orientale Non sapevo cosa dire Trieste è città mu Mu Multietnica Mu Mu Multietnica Eh Mita europea Multiraziale E anche la nostalgia va cantata In una lingua comprensibile a tutti L'inglese Eh? Si Si Mita L'inglese No Ma Nasa Se Un si va di altri qua Trieste, meridionali ad esempio, sicuramente, quei vanno per tutto quei, anche per statisticamente, un Triestì su due è meridionale, due su uno, impossibile, quanti che ha discendenze meridionali? Forza, coraggio, Lucio, Lucio, danni la luce, Forza, ammettelo, quanti che ha un quarto, un mese, un ottavo di Teron, di Teran, no, di Teran, tu, quanti se, quanti se, con qualche parente lontano di Napoli, meridionali comunque? Eccolo, ma per esempio, quei che fanno i cognomi bassi, vengono dal basso, forse anche loro un po' meridionali nel loro... Oh, buonasera, perché piastelli, no? Piastelli, piastelli, piastelli. Poi italiano, piastelli, o inglese? Piastelli. Ok, va bene, va bene, grazie, Lucio. P.R. Trieste. Grazie, Lucio. Allora, mi, appunto, in questo momento, vi chiederò questa canzone in una lingua molto cara a tutti i triestini. P.R. Trieste. Ingo, po' peserubio! No, no, vai, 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 vai. P.R. Trieste! No, no, vai, vai, vai. Quando sogno un tan e te, potreste mia. P.R. Trieste! Adesso sentito un grande dolore, un grande dolore. P.R. Trieste! P.R. Trieste! E' chi io che cerchi di mandarla via. P.R. Trieste! Masa torciglia, può dare? No, ti dai disegni che non c'entra la pizza, ma ma sa torciglia sembrava la pizza. Eviamente ma tu se... mandolino se come fa'. Man sa torciglia o può dire così. Ma sa torciglia o può... Però sembra la pizza eh! Sì. Come si fa la pizza di questa? Anche altro sembra. Non no. Come de la pizza? Pizza e così. Pizza acrobatica? No, no. Tu non esiste nada, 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 paradiso, che è splendido è te. I triestini vanno a casa scontenti perchè te che fanno i gampoli, che fanno i gampoli e non li ha cantata come chi mi diceva cantata. Sicuro? Allora cantiamo l'originale, l'originale. Noi chiamo un pubblico intelligente. Ma chi ti ha capito? Mi conosco 15 che non sono intelligenti. Non posso versare le luci perchè dopo sei qui. E qua che scemo? In inglese napoletano da casa catana. Mi sento un gran dolore, un gran dolore. E più che questa cosa è parola via, più mi si trova il cuore. Le lacrime mi corriso per il viso, e non esiste un altro paradiso. Oh no no! Un gran dolore è un voto in via comprata. Un vecchio... ... In alto quadro voli, e sto confiato in mare, c'è il quadro più magnifico che mai si può sognare. Lontan di Trieste, non c'è pace, ma manca il nostro cielo, il nostro cielo, il verde dei tuoi muri, le tue case, e i muri del castello. Il faro o niente? Montegriza, Natulità, il tam di Opcina, dopo. No, no, no. Penso al mio balcone in Rena Beccia. Se vedi tu ti ripetisci, no? Quel veccio va così, quel va così. Veccio. De dove vedo i monti che si specia nel Golfo Celestino. Non è più bello, è come se fosse Celestino. Celestino, è proprio tirata per l'orecce, no? Vabbè, comunque. Celestino. Un buso in via contrada, un veccio fole, un siale che piega in strada, lo rosino. Se vede... Zai del... Fino! ...fino! Che va! E va! Ci fa! E va! Ed è la Palai! E va! Che va! e ti son come un uccelletto che vivi in sciabitù in sciabitù Aspetta, aspetta, aspetta! Chi sei? Bravo! Chi che ha detto i lupi? Degavinto, non so cosa ma Degavinto! Una nota del sesso con il chitarrista! E me disperò il caso mio delitto che non ne sento più Taccoletto in giro, un'icona della musica tristica! No, facevo una... Così, una... Come si dici? Non so neanche voi! Una sucker! Non so cosa che ti vuoi fare! No, facevo una roba in nord e così... Ma come si dici? Ma non sei mica morto, eh! Non è fare roba in nord! Una citazione! Un'eccitazione! Un'eccitazione! Ma quando torno, canto, canto di allegria Mi salta il cuore in sé! Mi salta qualcosa altro! Era il telefonino del tastiarista! Il cuore in sé! Pensavo lì per il cicciolino! E ti si! Oh si! Cosa? L'ho scritto qua! Trieste! E te son mia! Mi che vestito ti sei mia! Ti sei mia! Ti sei mia! Vuoi dire che non sei né inglese né meridional? Dove sei? Te voglio tanto ben! Ti voglio tanto ben! Vediamo se capisci! Vediamo! Vediamo! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info dai no dai, sei bravo anche lui no? non mi piaci più vi piaci più come che canta mi che sei o ja che sei? ja che sei erga, ja che sei ah ja che sei, dai dai, tutta tua, tutta tua, dai tutto il finale tuo, dai no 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 da capo, non da capo no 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 no, solo alla fine no no, in alto a quattro nuvoli anche qua? in alto a quattro nuvoli no dai, dai ja che sei un po' più di cuore, dai tutta tua, dai, coraggio, coraggio dai, corri, corri che stupido in alto a quattro ma quanto sei peggiori? no ma... perché sei il tuo pubblico in alto a quattro nuvoli di mare sotto e ti spiego? ah no parte parte wow sei timido, sei timido sei il quattro più magnifico che mai si vuoi sognare sei il quattro più magnifico che mai si vuoi sognare è nuovo ma è il numero si, vorrei finirla meglio in alto quattro nuvoli Adesso d'un piatto di mare C'è il quadro più magnifico che mai si vuole sognare C'è il quadro più magnifico che mai si vuole sognare C'è il quadro più magnifico che mai si vuole sognare C'è una canzone sulla nostalgia, te se ricordi? Oh, se me ricordo, è scritto qua Ludazzi, Ludazzi, il nome? Bravi, il nome leggero, il nome leggero Lelio leggero Il titolo della canzone sulla nostalgia? Bra, come no? Gli era uno contrario Sei contrario lei? Se devo sentire, signor Quando la bevi non la gana nostalgia Ah no? Hai ragion, se dimentica della nostalgia sei contento Quella si dimentica, mi parla anche del resto No, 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 no Ecco, noi siamo contenti di seguire più questa interazione con il pubblico Come dire, eccola Cos'è stupo di alzare la mano e via Come siamo con l'ora? Perchè la prima replica che dura tre ore, la seconda tre ore un quarto Quattro quasi Sì, noi andiamo a drago a brazzo Come i raccordi prima Comunque a drago del brazzo Scondi il sasso, no, non sento niente Va bene, ok Comunque a chi si stupo può alzarsi e andare via E anche noi non sorprendiamo No Tanti anni ormai che sono lontan da qui Veccia a Trieste mia Trieste mia, oh Trieste mia Sono resta solo e che avevo voglia di, voglia di compagnia Compagnia, voglia di compagnia Però la trevisa me che ha mandato me il can Nato in un'osteria Però, su a doca Fue il fiol di un fiol di un cam E gli ero sempre triste Non mi faceva mai il feste E anche a mi chiuso un soparro Allora comanda una cartolina Una cartolina de protesto Allora muro trevisa me che ha risposto E mi castigna perché Va bene a un piastro di vino Fue il fiol di un cam Parfeste Fue il fiol di un cam Perché il fiol di un cam Perché il fiol di un cam Davanti a un piastro di vino Fue il fiol di un cam Perché il fiol di un cam Perché il fiol di un cam Perché il fiol di un cam E gli ero sempre Da qualche tempo in qua A bevere e a imparare Come un pochino di porto In sta maniera qua Fra poco sentirò La mia campana morto Ma chi se ne perdò Che fassi il furtino Se morirò contento Perché quel fiol di un cam Perché quel fiol di un cam Quel fiol di un fiol di un cam E se così bello Adesso me lega Come un pato Proprio a mi Che sono il suo paro E penso sei contento D'esta bella vita E se così bello E se così bello E se così bello Davanti a un piastro di vino Perché il fiol di un cam E se così bello Davanti a un piastro di vino Per me non cante niente Perché Quello c'è un bravo all'è Sento che Sento che se ogni canzone dobbiamo cantare quattro volte al finale Siamo figli otto Comunque vi manderemo lezioni di ritmo, di tempo di musicologia del maestro Moscovi perché non teniamo il ritmo Bene Ma la storia Storia, non storia Zeo, perché dai di Sturia Zeo Ma steppa si è aperta o chiusa? Steppa, steppa Aperta, steppa Stappa Ma la storia della città continua a riservare sorprese Arrivano gli anni del governo militare leato Ed i triestini continuavano a cantare E noi trio Governo militare leato Governo leato, no Governo militare leato GMA Ah no, io ero GM prima Ma io era GLB Non mi ricordo Non mi ricordavo che era già qualcosa Vai Ma la mattina il mare va a lavorare L'americante è pronto per entrare Ma c'è più svelto il negro sulla scala Upi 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 alla Upi Upi a Vai Quando che senti Upi Upi Allah? Fate tutto in coro Così non risparmiamo un po' Ma è più svelto il negro sulla scala Ma è più svelto il negro sulla scala E dopo pranzo col torno del lavoro La trova in letto piena di dolor L'aga infiammata Dopo pranzo col torno del lavoro Col torno del lavoro La trova in letto piena di dolor Povere, ha lavorato L'aga infiammata Con lui torno del lavoro La trova in letto lui L'aga infiammata Tutta la farfalla Quello che mi domando, come fai a infiammarsi una farfalla? Due c'è la roba, o c'è una farfalla che svolge, la passa su una candela e la smorza è quella, il famoso smorza candela, no? O la farfalla si intesa come orca, no? E tu fai un franzo, donna del amor, la trova il letto piena di dolore La grazia amata, tu sai? Eh, giupi, giupi Eh, la grazia amata, giupi, giupi E alla sera il mare s'esulpaillò L'américan t'as petas e portò La monta in gip La monta in gip, scusate, pensavo che la monta La monta in gip, cos'chopo su la spalla Ufi, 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 alla, ufi, ufi La monta in gip, cos'chopo su la spalla Ufi, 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 alla, ufi Le moglie adesso le sa cosa fare Le studia inglese e con le va a ballare Le dice ok, sappandose la balla Scusate, stanchezza Le moglie adesso le sa cosa fare Le moglie adesso le più, no? Le studia inglese e con le va a ballare Giusto, le studia inglese perché ti piace Scusate di sapere un poco di prova Le va a ballare Le dice ok, bravissima perché le ha studiato Sappandose la balla De chi? Del negro sulla scala Del negro, no Del negro sulla scala Perchè sapete che il negro sulla scala La balla va a... Io, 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 io Ho capito Ho capito Ho capito Sto sbagliando la roba La mule adesso, non le mule La mule adesso è scritto sbagliando Sì, ma sto furando che ha messo so sbagliando La mule adesso la sa cosa fare Non le sa La studia inglese E con la va a ballare La dice ok E... Chappandose Facendose chappare No, chappandose Una locuzione Ah, la signora chappare Chappandose La balla La balla La balla Chappandose La balla La balla La balla Cappandose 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 La... Le mule Le mule La mule adesso la sai cosa ci va La studia inglese con la va a ballare La dice ok Chappandose La balla Io più di... Io più di... Io più di... La dice ok Chappandose La balla Io più di... Io più di la... Io più di... Ultima... Ultima... Se andiamo avanti ancora a desto passo impegneremo il brazo Spona, brazzo, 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 brazzo Se dicevo la gamba, la gamba, la testa, il brazzo E se andiamo avanti ancora a desto passo impegneremo il brazo al mondo è di pietà Insomma, la nostalgia sembra essere un prodotto proprio triestino Ma, jacchete, anzi giacchese Sì, mi chiese Giacchese, tu dall'alto lì Secondo te quali sono le... Ma ragazzi, me due sull'alto lì Sì, è vero, è vero Secondo te qual è un altro tipico prodotto triestino Ancora più tipico, ancora più tipico della nostalgia Proprio che fa riconoscere Trieste un po' in tutto il mondo Canto mi questo, è scritto, canta Michese Non c'è scritto niente Sono il testo, si inventa anche La mula rossa non la voglio, no La mula rossa non la voglio, no Perché in letto la palla La mula rossa non la voglio, no Voi che vedete lontano, quale è più rossa? Questa o quella? Questa o quella? E allora, se non te sa, non so La mula rossa non la voglio, no La mula rossa non la voglio, no Perché in letto La mula rossa non la voglio, no Perché in letto la mula rossa non la voglio, no Il tempo voglio la raveglia, sa dove? Il tempo va bene Ok La mula rossa non la voglio, no La mula rossa non la voglio, no La mula rossa non la voglio, no Questo spazio è realizzato in collaborazione con Fondazione CR Trieste